Eccoci finalmente ad un nuovo video. Siamo in un lago a Pago, con me c'è anche Riccardo. Utilizzeremo attrezzatura da trout area, ma questa volta il pesce lo riportiamo a casa. L'attrezzatura che uso la trovate sempre come al solito in descrizione, io vi lascio la sigla e poi buona visione. Ok, primo lancio. Mannaggia, gli va dato. Sì. Secondo me stanno sul fondo. Quando lanci? Eccola, eccola. Intanto mi sistemo. Guarda, quanta scatenata. Ecco qua. Sì, sì. Senza ardiglione, eh? Bravo. Olè, prima trottarella. Vai amore. Bravo, amore. Sbam. Non ci muovevo niente. Preso con l'I6 della Nomura. Top. Brava. Ok. Top. Oh, era piccola ma tirava, eh? Sì, l'ho vista ingostita. Ma queste sono spettacolari, questo è il format top. Sì. Comunque l'I6 della Nomura è una bestia, e si chiappa sempre. Comunque vedi, ho lavorato sul fondo, te l'ho detto. Lanci, conti tipo fino a 5 e poi recuperi. Non so arrivare. Capito perché tiene i bass? No. Perché ha detto mi magna il pescetto piccolo che sennò dà fastidio da chi pesca. Ha detto, l'unica cosa è che sono spariti i gamberi. Ti ricordi che c'erano i gamberi di qui? Certo. Perché? Si mangiano. Oh, dai. Resta. Vai, recupera. Anche più veloce, Ricky. Vai, Bravo. Ok. E Bravissimo. un'altra prova se ce l'abbiamo. Bravo, questa ancora è viva, guarda. Meglio. Bravo, guarda, si è anche slamata da sola, visto senza. Però visto senza ardiglione un attimo a perdere, A posto, bravo Ricky. Proviamo con questo.
Aspetta, Ricky. Ok. Vieni tu? Sì, però voglio fare almeno una foto, se no non c'ho manco una foto di sta pescata a troti. Quasi subito, appena ho lanciato gli ha dato, Bene. Magari tu fossi in un momento di frenesia. Comunque, so piccole ma tirano, Le sentite? Poi con sta canna, Zangusto, non c'è un cavolo da fa. La tua? Eh sì, la canna proprio da trotare a... È specifica. Sì. Potremmo fare anche a cambio, Vuoi fare a cambio? Un attimo? Sì. Ok. Per curiosità. Questa mi sa che l'ho mai provato. Questa ovviamente Ricky è più sensibile di quest'altra che ti ho dato adesso, quindi... Ok, aspetta e va giù. Ok, vai, comincia a recuperare. Io invece provo questa. Oddio. Ah! Io questa la uso sempre in fiume, è stranissimo usarla in lago. Appena lanciato aspetto sempre qualche secondo e poi inizio a recuperare, perché ho visto che se lavoro diciamo sul fondo del lago o comunque sia in prossimità ho risultati più positivi. Un bassetto. Guarda. Bello! Sì. Guarda qua. Piccolo. Vai. Abbiamo preso anche il bassetto. Ovviamente rilasciato quello. Ho prestato a Riccardo la chira solido trotarea, ci ha preso gusto. E ho detto ok dai, ti faccio prendere una trota con questa, poi rifacciamo a cambio, Ciao, tu l'hai vista più?